sento come in boschi in questa primavera che sta per esplorare, che tende di fiorire l'anima, di far cantare il cuore, appena sigillata con il nuovo cammino che in ogni stagione la primavera la porta. Ismail Liasi. Come minuscoli fotogrammi di pellicola infiammabile, tutto muove e impazzisce alla ricerca del movimento perpetuo. Voglio essere immobile in ogni luogo, senza limite. Di Salvo Lopresti. La vita gocciola piano e si mischia alla pioggia, lento commuoversi di cielo senza mare. Ho sembianze di vecchio, corpo offeso, da solitudini incalcolabili, forse in movimento adesso, senza la rivoluzione terrestre. Un uomo, o forse un angelo, una bici, o forse le sue ali, una strada, o forse il sentiero celeste, un fiore, o forse la speranza, i colori, o forse l'anima, dei palloncini, o forse la felicità. Bene. Di Lorenza Pignotti, 14 anni. Il quadro rappresenta il demone del male. Ogni persona ha due facce, una che rappresenta il bene e una che rappresenta il male. Spesso si viene attirati nel fare azioni che ci portano sulla via del male solo per raggiungere il potere o per soldi, e viene offuscata la parte buona che abbiamo dentro di noi. Questo è bello, ti fa sentire forte e potente, così affascinante, ma nello stesso tempo devastante. Il male ci rende pericolosi e ci allontana dal vero valore della vita, l'amore. Da Urbe, Plinio Spina, marzo 1998. Tramonto di speranza, sulla rotta del tempo va la vita, come nave nel pelago in tempesta, verso una meta arcana ed infinita, dove c'è pace e perenne festa. Lassù, oltre le nubi e il firmamento, è la mia patria su quelle alture, immacolate e terze già mi sento, placar la sete da quell'acqua pure. Tutto m'attendo da colui che può dar vita e vincere la morte. A lui m'affido ed in attesa sto, abbandonato alla futura sorte. Con il bagaglio dei miei sì e dei no, vedo in un vel di schiudersi le porte. Io fui dal Signore creato dalla terra, mentre donna trasse dal mio corpo. Donna, sei arto, volontà e pensiero che appartiene al mio destino. Nascita tua era a mio servizio, aiuta la custodia del Signore. Tradisti sedotta dal serpente, fiducia del tuo creatore, conducendo me in oscuri sentieri da lussuriosa e golosa tua natura. Donna, la tua condanna è partoriente. La mia cattiva sorte fu tornare sulla terra, punito ad essere polvere nella polvere. Sia mia vendetta la tua schiavitù. Volevi destituire nostro Signore, conducendo me sul trono dove saresti stata regina, insaziabile ed impudica al potere. Donna, sei pelle di ciliegia alle labbra. Dannazione, è rincorrere in sguardo l'innocente angelo, la movenza demoniaca del passo, l'ansare del petto, il malito e perlaceo dominio boscoso, profumi d'un tentacolare viaggio. Sentiero, in luce diurna oscuro, tanto appare incanto, quale fugge natura inseguita nel bosco. Cacciatore dell'orma gazzella, profumata in erbe resinose, giaci in prato, impudica sguardo, contesa
tra ragione fuggente e accesi sensi. Credesti esser padrone di carni, lussuriose menzogne, all'avvicinarsi della mano, graffiano con zanne l'anima. Pensavi di ferire e sei ferito, condotto, disperso nelle segrete contrade, in viatico senza fine, dove volontà sa nulla. Fu io colui che conobbe nel giacere le preghiere. La terra era mia fatica, donna l'incanto che regalò a me figliolanza. Conobbi Eva e nacquero due figlie. L'uomo trasse in sé la completezza del bene, l'altro la malvagità e la perfidia. Durezza della terra sfociò nell'invidia del pastore, l'offerta della povertà di messi non aveva valore di carne, di pecora. Sacrificio suo non era degno del Signore, quale non dette a lui sguardo. Lasciò Ara senza sorriso a Caino. Dalla Genesi di Danilo Tommasetti. Sono tristi i giardini, agrifoglio e buganvillea, fiori appassiti nella sete, otri gonfi d'aria senza acqua nelle radici, petali e occhi a spegnersi, inocchio senza luce mosche. Sono tristi i giardini, un fico senza foglie sulle rive d'un torrente con argini grigi, acque e fonti disperse, inariditi a vita. Di Ismail Ghiliasi. Nel buio sopra i sentieri s'avanza la luce della luna, sulle cime dei monti sopra i tetti, dove sono i sogni di fate, dove si intrecciano i pensieri che sussurrano alla notte, per il cammino del domani, di oggi, di stasera, di questo momento che mi sta tuffando nell'acqua della vita del nostro Signore. Canti. Più che la falce del grano, molti poeti cantano la falce della luna. Ma per poter cantare, tutti sanno che devono mangiar pane. Una stella è tanto lontana, eppure puoi sentirla vicina. Un cuore è vicino, eppure irraggiungibile. Io volevo cantare lo splendore delle stelle nel cielo e la meraviglia della vita sulla terra, con il cuore. Ma la mia voce tanto distante dal coro da apparire stonata per tutti coloro che non capiscono la melodia. Questo mio presente, così sconfitto, così austero, nella sua forma, nella sua quotidianità, mi sembra sia un viaggio nel niente. Trasudo angosce per ciò che non ho mai fatto, imploro perdono per ciò che non ho mai commesso. Persino con la mia donna non riesco a comunicare, ad essere. Sospiri d'angoscia, flash d'ansia e smisurate immagini di me nell'oblio di voler vivere una nuova vita al di là del bene e del male. Dita contorte sulla mia mano, come inesprimibile sensazione, voglio annegare. Luciano Bruno Venusto. Naufrago, è inutile sbracciarsi, affaticarsi, combattere per cercare di salvarsi se nessuno ti aiuta. Non si può camminare sull'acqua. Assurdo poi pensare di poter volare, non ti resta che nuotare con calma. Finché resisti, galleggi, quando sarai esausto. Questa poesia è di Roberta Pignotti, vincitrice del Bambino Creativo 2014. Le vesti dell'anima. Ecco una donna tra le vesti dell'anima, linfa della rocca, terra rigogliosa di esseri meravigliosi. Bellissimo è correre in quei colli, dove lo sguardo cattura la madre terra di mille colori,
e di mille profumi. Giace distesa, nuda, ad accogliere ogni sussurro, ogni ricordo, ogni istante, e colmarlo intensamente con la sua libertà. La libertà è tutto quello che lei dà. Di Andrea Tommasetti. Scorreva il tempo come le acque di un timido ruscello azzurro nel solco eterno della vita. Il vulcano è esploso, lasciando terra arsa ai suoi piedi. La calma ritorna, ma di nuovo verrà turbata. Il cielo si tingerà di grigio, oscurando il sole. Sarà deserto il mio cuore. Sto per lasciarti me stesso, il corpo, i miei occhi, le mani e la lingua. Ho quell'incoscienza che precede la follia. Voglio che tu lo sappia. Voglio che tu sappia ogni cosa. Nessun sogno da ascoltare. Mangio la vita a morsi profondi. Ho denti canini e lingua a forma di rasoio. E nessun sogno. Niente da ascoltare. Sto per lasciarti me stesso. Il corpo. I miei occhi, le mani e la lingua. Ho quell'incoscienza che precede la follia. Voglio che tu lo sappia. Voglio che tu sappia ogni cosa. Nessun sogno da ascoltare. Mangio la vita a morsi profondi. Ho denti canini e lingua a forma di rasoio. E nessun sogno, niente da ascoltare. Di Salvo Lopresti. Bene. Di Danilo Tommasetti. Lo sposo mio è un cavallo bianco, sciolta criniera, a gambe immerse nell'erba, tra i ruscelli fiorita. Il suo mantello è marmo soffice, delizia di mani ebbre d'estate. Lo sposo mio è farfalla, d'ampie ali, si posa sul mio volto, carezzandomi con l'oro di luce. Gote, labbra, arse al suo respiro, che traspira a mio seno, aprendone nudità di corteccia. Prende il mio cuore fra le sue ali. Lo sposo mio è una spirea, pioggia di bianco che terra inneva. Petali scaldano fertile seme che fruttificherà in primavera nell'orto che abbraccia il suo sguardo.